dal suggestivo scenario della chiesa di santa maria di bonarcado sabato 9 gennaio alle ore 21 sardegna 1 vi offre cantande su naschimento undicesima rassegna di canti natalizi promossa dal coro polifonico su condaghe con lucia budroni coro orto bene di nuoro roberto tangiano ensemble flos vocalist di sinalunga siena pepino bande gioacchino raffone sabato 9 gennaio alle ore 21 giuliano marongiu presenta cantande su naschimento